Ciao, io sono Puntino, sono un gattino dolcissimo, bellissimo, buonissimo, meraviglioso, sono un cucciolotto bello bello, mi hanno chiamato Puntino perché c'è un puntino, sono già castrato, vaccinato, ho sei mesi, sono molto affettuoso e cerco una mamma e tante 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 coccole per stare in braccio e le gambe di chi mi vorrà amare bello Puntino